Oh zio, come stai? Ah! Che hai fatto? Non capisco! Ti ho rubato il naso, eccolo qua, lo metto qua! In che senso mi hai rubato il naso? E qua! Adesso io me ne vado, eh! Mi raccomando, fai il bra... Da quando non ho più il naso la mia vita è cambiata! Lo arresteremo! Comunque le persone mi prendono in giro perché non ho più il naso e si vede, cap... Sei un guerriero! Deve pagare per quello che ha fatto! Sì, te lo prometto! Grazie, signor poliziotto!